5, 4, 3, 2, 1, vai, 20, sinistra, 4 lunga, per destra 4 lunga lunga, tieni, 150 accenno sinistro, 60, accenno sinistro, frena, subito destra 2 in sinistra, per destra 3, per cartello sinistra 3, su ponte gira 40 sinistri, diventano destra 3, 50, sinistra 5, per destra 4 su dosso, attenzione, subito sinistra scende, 50, destra 4, 40 a re ritarda sinistra 3, a rosso chiude 80, destra 2, 120, a rosso frena, sinistra 2, gira 50, a rosso destra 3, 30, destra 2, 40, sinistra 2, gira, 50 sinistra 4, meno, attenzione, 30, destra 2, no 50 sinistra 3, su ponte, 40 per attenzione, sinistra 3, meno, su ponte, 40 destra 3, sale, no, 30 accenno sinistro, 100 sconnessi diventano accenno sinistro, molla, in destra 2, sale sporca 60 accenno destro per destra 4, per destra 4, meno, in accenno sinistro 40 sinistra 3 per accenno destro 40 al re sinistra 3, sale diventano 30 sinistri per destra 2 in sinistra 2, gira 100 100 dopo dosso 30 destra 3 in accenno sinistro diventano destra 4 subito bivio destro, vai 200 dopo dosso 50 sinistra 5, vai 50 occhio eh comincia a bagnarsi per accenno destro 40 sinistra 4 in accenno destro in accenno sinistro diventa destra 4 in sinistra in sinistra diventa sinistra 3 in destra 2 in sinistra 3 per ritardo al rosso destra 2 in sinistra 2 per destra diventa destra 3 in sinistra 3 in destra e sinistra per accenno per cartello ritardo a destra in sinistra 2 30 sinistri vai 150 per sinistra per sinistra al rosso destra 2 per sinistra 2 più 40 2 più eh 40 al rosso destra 4 apre accenno destro lungo doppio per sinistra in destra 4 80 occhio eh per sinistra 5 tieni per destra 4 lunga 2 tempi lunga 2 tempi eh in sinistra 2 30 accenno destro 40 vai più piano ritardo a destra 4 40 attenzione su ponte sinistra 3 vai su ponte sinistra 3 vai per destra 4 in sinistra 4 meno per destra 4 chiude 3 chiude 3 è la destra 4 per sinistra 4 vai 30 destra 3 meno 30 sinistra 5 in destra 4 lunga 4 lunga eh 30 sinistra 5 40 accenno sinistra accenno sinistro per destra 4 in sinistra 2 sul ponte apre destra 2 sale in destra e sinistra 50 accenno destro accenno destro per destra in sinistra 4 in destra 4 in dopo dosso attenzione sinistra 3 meno 150 destra 4 in accenno sinistro in destra e sinistra 30 sinistra 5 doppia è laggiù è la sinistra 5 doppia in destra per attenzione sinistra 4 in destra 80 destra 4 200 alla casa sinistra e destra 4 destra 4 eh al rosso diventa sinistra 3 per destra 4 due tempi lontani chiude il secondo 40 per sinistra per sinistra 5 50 sinistra per destra 4 vai sinistra per destra 4 vai eh 100 100 freno a sinistra 4 meno in destra 3 a per 4 40 a rosso sinistra 3 in sinistra 3 40 40 stai a sinistra per destra 4 per destra 4 terza sinistra 4 in destra 4 chiude il 3 destra 4 chiude il 3 eh terza per sinistra 4 in destra sinistra diventa destra 4 sì 40 al rosso sinistra 3 lunga sinistra 3 lunga eh 40 40 al muro destra 3 per a rosso sinistra 4 meno per destra 4 per destra 5 80 sinistra 4 meno lunga 40 quasi finita eh manca due note sinistra 4 sinistra 4 in destra in sinistra 4 stacca ma vaffanculo guardi è un po' di merda metti la calda l'aria mamma mia grande eh grazie eh grazie eh grazie eh